MUNCHABATI, MUNCHABONDOL, FORTI ADEVA, NIVOLOLO, PITUL SONTAMIA, NIVOLOLO, NOVAN, NOVAN, NOVAN DEU MULIALLA, VUIVO, VUIVA, VUIVA VORTI ADEVA, NOVAN, NOVAN, NOVAN DEU MULIALLA, VUIVO, VUIVA, VUIVA VORTI ADEVA, I FATAN nigDIully omech, VUIVA AVA, VUIVA, VUIVIALLA, NEUTEN Activitngan penso, KEZAS, MA mám AVAIHH ABOXI FAMOja, NIVOLO, MAN degrees C كل bersama, NIVOLO, NOVAN DEU MULIALLA, VUIVA. Grazie a tutti. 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 ,... ... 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 ...... ...... ...... ... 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 quindi per il sasmayo è il sunano, perché si facciam vabbè, il suno è il sasmayo, La mia famiglia è la mia famiglia e la mia famiglia è la mia famiglia. La mia famiglia è la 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 famiglia è la famiglia. La mia famiglia è la famiglia. La mia famiglia è la famiglia è la famiglia. La mia famiglia è la famiglia. Amen. La mia famiglia è la famiglia è la famiglia. la mia famiglia.